Buongiorno, vi descrivo in breve cos'è il progetto Firma Digitale Carta Operatore Sanitario, in breve FDCOS. Il progetto nasce da un'iniziativa del Tavolo di Sanità Elettronica nel 2005, raggiunge una prima versione nel 2007 e successivamente nel 2009 raggiunge la sua forma finale. Lo scopo del progetto è la diffusione della firma digitale presso gli operatori della sanità e raccoglie nel contempo gli obiettivi strategici che Regione Veneto ha dato alle aziende sanitarie per il 2011 e il 2012, in particolare la definizione dell'identità digitale dell'operatore sanitario e la firma dei documenti clinici sanitari. Il progetto offre l'opportunità alle aziende sanitarie di dotarsi di un'infrastruttura tecnologica che permette di gestire completamente l'identità digitale e provvedere anche alla Strong Authentication. Ovviamente sono provviste anche le carte operatore, le smart card per la firma. Il progetto ha un costo di 2 milioni di euro ed è cofinanziato per il 50% dal Dipartimento per l'Innovazione e le Tecnologie. La durata si estenderà fino al 2013, mentre la parte organizzativa si concluderà a dicembre del 2011. Tutte le informazioni dei progetti sono disponibili sul sito di Regione Veneto Sanitario e contemporaneamente sul sito del consorzio arsenal.it.